Veniamo qui a disprezzare la nostra vita, a pensare di cambiarla vincendo, perché a 600.000 euro io volevo smettere di lavorare. Cioè capite? Il mio lavoro, quello che faccio da 35 anni, mi piace. Ma perché? Mentre vincevo avevo questa gioia di abbandonarlo, come mi facesse schifo. Giovedì il prossimo te li riprendo quanto è vero il Dio. Ma io non li voglio, quei soldi. Ma lo sappiamo tutti che i soldi vinti dal gioco fanno male, molto di più di quelli persi. Ci fanno schifare la nostra vita. Io non la voglio schifare, io nonostante tutto, a me la mia vita mi piace. Me la tengo così com'è. Lontanissimo, mio amor Lontanissimo, mio amor Lontanissimo, mio amor Lontanissimo, mio amor